è questa la macchina ma dove cazzo l'ho rimediata il biondo a questa no? vabbè dai magari aspettiamo casa senti ma il biondo fuori al pub che ti ha detto? no perchè visto che parlavate poi una certa mi sei sbucata davanti io non ci ho capito un cazzo sarà l'alcol boh ma vi conoscevate già? hai capito? sgraziato ho notato solo adesso che stiamo andando a 120 all'ora sulla casilina non sarei un po' troppo inesperta per questa andatura? sa dire vabbè guarda non so il biondo al pub che ti ha detto eh però voglio che tu sappia che io provengo da una storia di 8 anni finita malissimo quindi non so tanto tipo che la batte via ooooh ma dai ma la macchina non ce la fa addio addio ma come hai fatto? da paura ma se mi sembra questa monza brava però che bel piedino ahahah dai che mi hai fatto venire voglia di un bel bacio chissà se il biondo poi a quella amica tua se l'è rimorchiata dai dimmi un po' se ci stava così domani sai lo prendo un po' per il culo ahahah lo sapevo che sfigato ahahah ah guarda ahahah siamo arrivati senti cara perché c'è una macchina un po' là di lato? eh brava però ci sarebbe da fare un parcheggio S magari lasciami il volante dai non vorrei che questo qua di lato gli richiamo la macchina sarebbe un gran ooooooooooh uoooh uoooh incredibile ma sei un cazzo di fenomeno ti giuro non l'ho mai conosciuto né raga aaaaaaa piaciuto il parcheggio tesoro Viena, lo sai dici, sei figlia tu, sei figlia di una grandissima puta! Grazie per la visione!